ciao a tutti ragazzi e benvenuti alle video lezioni di musica oggi voglio insegnarvi la canzone perché è una canzone Tumbalalaika che significa proprio suona la balalaika che è la classica chitarra russa quella che è fatta diciamo con la tavola armonica triangolare è proprio una classica uno classico strumento tradizionale allora seguirà il testo che alcune classi ce l'hanno già altre glielo manderò in pdf quindi potrete seguendo dal testo potrete leggere con me note lo facciamo subito allora leggiamo le note in questa maniera con le mani pronti la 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 sol fa mi uno sol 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 fa mi re uno re fa la re re fa mi re la la adesso attenzione che vedete qui abbiamo due note sovrapposte c'è la voce 1 avviciniamoci e la voce 2 iniziamo a leggere quella sopra c'è la voce 1 via la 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 sol fa mi si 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 la sol fa fa re fa la re re fa mi re la la do si sol mi sol fa mi re allora sarebbe interessante se qualcuno dopo si studia anche la parte sotto qui abbiamo un do diesis state attenti che il brano è scritto nella scala di re minore e prevede in chiave il si be molle cioè tutti si sono da fare bemolli state attenti ogni tanto c'è anche qualche lo diesis allora ve lo suono con il flauto adesso attenzione ciao ciao state attenti che qui alla battuta 19 facciamo vedere la battuta 19 io ho eseguito come il ritmo come la battuta numero 23 quindi la sol fammi non la sol fammi è meglio questo ritmo qui la sol fammi perché è più popolare c'è qui è scritto di sbagliato ritmo va bene allora naturalmente si può suonare anche con la tastiera questo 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 brano e si verrà in questo modo o Grazie a tutti. Ok, visto che il brano è anche una canzone, ce lo cantiamo, il testo l'abbiamo qui, è un testo ebreo, russo, tedesco, quindi un testo un po' strano, che dice così. La canzone nacht, vemen zu nemmen und nit verschemmen. Vemen zu nemmen und nit verschemmen. Tumbala, tumbala, tumbalalaika. Tumbala, tumbala, tumbalalaika. Tumbalalaika, spilbalalaika. Tumbalata, tumbalalaika. Tumbalalaika, v면i zu caring. Mesde, mesde, quillbeider frägi. Vosken, wachs, wachs o'rred Vosken, bregge, unikoi fern Vosken, benke, weinen o'n treg Tumala, tumala, tumala laika Tumala, tumala, tumala laika Tumala, tumala laika Tumala laika Tumala laika Nullik zunzeh Na, dich erbohen, wos, wos, zanzufren Ashten, ken, wachs, wachs o'rred Lieben, ken, bregge, unikoi fern Ard, ken, benke, weinen o'n treg Tumala, tumala, tumala laika Tumala, tumala, tumala laika Tumala laika ok vi ringrazio abbiamo avuto anche l'accompagnamento di Ludovico che ha cantato con noi grazie e alla prossima lezione ciao